4, 3, 2, 1, vai, 70, rail destra 4 in, sinistra 4 in, Zebra destra 3 chiude 2 per, sinistra 5 per, destra 4 chiude 3, 50, Biri destra 5 in, sinistra 2, 50, sinistra 3 per, destra 4 apre 5, 80, Biri destra 5 in, a rosso, sinistra 2 corta per, 2 corta per, destra 4 chiude 3, 50, sinistra 4 per, destra 5 per, sinistra 5 per, destra 5, 80, destra 5 per, sinistra 5 e, molta attenzione, destra 3 per, 3 per, sinistra 5 e, sinistra 3, 50, alla Zebra sinistra 3 meno, 100, Zebra ritarda destra 4 lunga lunga, al ponte chiude 2, doppia, 50, sinistra 4 lunga, Finerail chiude 2, Finerail chiude 2, in, 30, al muro destra 5 e, 100 vista, alla Zebra, attenzione, sinistra 2 corta, 100, 2 corta, 100, cartello, destra 4 sporco, per, sinistra 4 per, destra 3 per, sinistra 4 per, destra 4, 50, alla Zebra, sinistra 3 apre 4, in, destra 3 per, sinistra 4 e, 70, cartello, destra 4 per, sinistra 4 per, sinistra 4, taglia, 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 sinistra 5, 50, alla Zebra, sinistra 2 per, destra 4 per, sinistra 5 per, destra 5 e, destra 4 e, 50, al Biri, sinistra 4 per, per, destra 4 per, sinistra 4 per, sinistra 4 per, sì, destra 4 e, sinistra 4 due tempi, per, destra 4 lunga apre, 4 lunga apre, 50, sinistra 3 e, 100, 3 e, 100, sinistra 5, per, destra 3 e, 80, Shikan entra sinistro, 80, sinistri, a fine rail, destra 3, taglia, sporco, e, 30, tornante sinistro, attenzione, in, tornante destro, 50, sinistra 5 per, destra 3, chiude 2 due tempi, 50, sinistra 2, 80, sinistra 5 e, destra 3, in, stop, tornante sinistro, 60, occhio allo sporco, bravo, sinistra 3, in, tornante destro, 50, destra 5 e, sinistra 5 e, al cartello, sinistra 4, 70, destra 4, 80, Rayl, attenzione, destra 2, apre 4 e, 2, apre 4 e, 70, muro, destra 4 meno, 100, dentro, dentro, sinistra 2 lunga apre, Alpiri, apre 4, Alpiri, apre 4, 50, secondo cartello, sinistra 5, in, destra 3, in, sporco, in, versione sinistra, per, 50, sinistra 4 taglia, per, destra 5, 150, cartello, destra 5 e, 70, destra 4 e, destra 3 per, sinistra 5 per, destra 3 due tempi, in, 50, paletti, sinistra 3 meno, per, destra 4, 70, sinistra 2 per, destra 3 chiude 2 per, sinistra 4 e, stai largo, cartelli, sinistra 3 chiude 1, chiude 1, 60, destra 4 e, sinistra 4 in, destra 3, occhio interno per, tre occhio interno per, sinistra 4 e, 80, destra 3, doppia, chiude al giallo, 60, vai, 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 qua, sinistra 1 per, destra 4 per, sinistra 5 per, sinistra 5 per, destra 4 per, sinistra 5 e, sinistra 4 per, destra 3, chiude 3, chiude 3, in, sinistra 4 per, destra 3 e, destra 4 in, molta attenzione, sinistra 2, in, 2 in, destra 3 apre, 4 per, sinistra 5, 60, destra 3 in, sinistra 2, 7, sotto di 8 6, sotto di 8, stas.